canale, ricordo di cliccare sulla campanellina per non perdervi i nuovi video. Oggi andremo a vedere questo kimono. Come vedete ha la manica a 3/4, è traforato con un punto ventaglio e lo possiamo agganciare volendo con una spilla o un qualcosa di carino, oppure lasciare aperto a giacchina e tenere così sopra qualcosa di aderente, sopra qualcosa di elegante, come più vi piace. Vi ricordo che sotto ogni video, nella descrizione, dove c'è scritto in piccolino piccolino altro, io metto sempre le indicazioni delle taglie, dell'avvio delle maglie, del modello, della quantità di lana, del tipo di filato, e ci sono tutte le indicazioni necessarie per poter iniziare il vostro lavoro. Ma vi ricordo anche che è importantissimo fare per primo un campione. Un campione piccolino, ci vogliono 5 minuti, però è importantissimo perché voi, una volta fatto il campione, basta piccolino, misurate 10 cm per 10 quante maglie ci sono in 10 cm. Così proporzionalmente potete fare il calcolo di quante maglie avviare per x centimetri. Quindi vi lascio anche all'interno delle descrizioni un esempio di calcolo di campione in proporzione ai centimetri da avviare. Quindi in questa maniera potrete comunque controllare l'avvio del vostro lavoro. Oltretutto il campione vi serve anche per provare il punto e per vedere se vi risulta facile, se vi risulta divertente da fare, da indossare, e potete comunque fare poi tutte le modifiche del caso. Questo modello si può fare anche con un altro tipo di punto. Ora, questo modello è proprio un rettangolo con le manichine in tutto tondo, non ha cuciture con ago e filo, solo viene ripreso nell'orlo il giro manica e continuate le maniche, ma anche la manica non ha cuciture perché è tutta insieme, cioè è tutto un unico pezzo. Quindi il bordo viene fatto sempre con l'appoggio dell'orlo che c'è già, con l'uncinetto direttamente sul rettangolo, e quindi anche per il bordo non ci sono assolutamente cuciture. Questo modello si crea soltanto e esclusivamente con l'uncinetto, e via via che lo create, via via che il modello acquista i suoi componenti, cioè le maniche, il bordo, senza dover poi aggiungere separatamente poi tutto il resto. Quindi il nostro rettangolo è la base e poi sul rettangolo direttamente noi andiamo a continuare il nostro punto lavorato e il nostro modello. Quindi cosa vi dico? Vi auguro buon lavoro e buon divertimento. Per realizzare questo progetto ho utilizzato questa meravigliosa lana, abbastanza grossa ma morbidissima, con questo tipo di composizione, e sono 50 grammi ogni gomitolo per 125 metri. Ho utilizzato un uncinetto numero 6 perché comunque è abbastanza diciamo grosso da poterla lavorare in maniera morbida e non troppo da non lasciare troppi buchi. Nella descrizione del video ci sono i suggerimenti per fare più taglie, per avviare un tot di maglie, però su una grossezza di questa lana.
più o meno vedete la, diciamo, la dimensione con l'uncinetto numero 6, più o meno è questa dimensione qua. Però vi consiglio sempre, qualsiasi lavoro un pochino più impegnativo, di fare un campione di 10 centimetri per 10, in modo da avere sia un controllo sulle maglie da avviare per le vostre misure personali e un controllo su quanti gomitoli vi occorrono in relazione a questo tipo di progetto, in modo da poter fare una proporzione, un calcolo e calcolare più o meno quanta lana vi ci vuole. Vi consiglio sempre di comprare comunque un paio di gomitoli in più per essere sicuri di non rimanere poi fermi con il lavoro dopo tante ore che uno ci lavora. È sempre meglio avere qualcosa in più che in meno. Si inizia avviando 121 catenelle. Perché 121? Perché sono 120 che è un multiplo di 5, perché il nostro modulo sarà di 5 catenelle ogni ventaglio, più una che mi servirà per rifinire il bordo. Andiamo a iniziare le nostre catenelle. Lavoriamo il primo giro di catenelle in maniera molto morbida, in maniera da avere un certo tipo di elasticità. Iniziamo subito il nostro primo giro di ventagli. Quindi mettiamo un marker 121esima catenella in modo da avere chiaro dove dobbiamo iniziare l'angolo. Quindi creerò 3 catenelle per alzarmi, una catenella di separazione e una prima maglia alta esattamente dove c'è il marker. Questo è la prima V, è la prima V però che crea l'angolo, quindi è una mezza V. Poi farò una catenella di separazione e andrò a fare l'altra maglia alta dopo 5 catenelle, quindi 1, 2, 3, 4 e 5. Nella quinta catenella io farò la prima maglia alta del secondo V. Poi faccio 3 catenelle per fare la V e la seconda maglia alta dentro lo stesso buchino. Quindi una catenella di separazione. Ogni 5 maglie di catenella io dovrò fare una V separata da 3 catenelle. Adesso, dopo 5 maglie di catenelle, 1, 2, 3, 4 e 5, vado a rifarmi la prossima maglia alta. Adesso 3 catenelle e ora un'altra maglia alta per finire la V dentro al solito buchino. Quindi il primo giro è tutto così. Quando arriviamo in fondo vedremo che la prima maglia alta della V deve costituire come all'inizio una mezza V, quindi dovrò fare una catenella di separazione e un'altra maglia alta nello stesso buchino. Quindi avrò iniziato con 3 catenelle all'inizio del primo angolo e con una maglia alta alla fine dell'altro angolo opposto. Quindi andrò a farmi l'ultima maglia alta. Quindi al giro successivo io dovrò alzarmi di 3 catenelle per fare mezzo ventaglio nella mezza V rimasta. Quindi a questo punto girerò il lavoro e farò altre 2 maglie alte dentro la V piccolina del bordo.
quindi 1 e 2. Poi questa codina poi me la fermerò insieme nel lavoro. Quindi una volta fatte 3 catenelle e 2 maglie alte nel buchino piccolo, andrò a chiudere nello spazio successivo fra le 2 V con una maglia bassissima, così. Adesso andrò a fare in ogni V 5 maglie alte per fare il ventaglino e dove c'è lo spazio una maglia bassissima. Quindi alternerò 5 maglie alte con una maglia bassissima. Quindi facciamo una, 2, 3, 4 e 5. Poi vado a chiudermi con una maglia bassissima nello spazio tra le 2 V. Qui. Adesso andrò a farmi altre 5 maglie alte nella prossima V. Quindi da subito inizierò 1, 2, 3, 4 e 5. Chiuderò nel prossimo spazio con una maglia bassissima. Vado avanti così per tutti i moduli fino ad arrivare in fondo. Vediamo com'è. Quando arriviamo all'ultimo ventaglino e abbiamo chiuso nello spazio sempre con la maglia bassissima, andiamo a fare le ultime 3 maglie alte come all'inizio. 1, 2 e 3 per chiudere completamente il giro. Quindi abbiamo tutti i ventaglini di 5 maglie alte, l'ultimo e il primo sono solo di 3 maglie alte. Quindi andiamo avanti così. Il giro successivo, quindi giriamo il lavoro e ci dobbiamo alzare di 3 catenelle e si ricomincia lo stesso motivo dell'inizio, quindi 3 catenelle più una catenella di separazione più una maglia alta nello stesso buchino d'inizio, poi una di separazione e vado dove vado a unirmi? Vado nel centro del ventaglino, quindi il ventaglino è fatto di 5 maglie alte, quella centrale sarà il mio appoggio, come ho iniziato a fare la V da questo centro, continuerò a fare la V in questo centro. Prenderò la terza maglia qui, cioè la centrale fra le 2 e le 2. Quindi farò una maglia alta esattamente in questo punto. Adesso farò 3 catenelle per fare la V e vado a farmi la seconda maglia alta della V sempre nel solito punto. Quindi mentre prima eravamo sulla base delle catenelle, questa volta siamo
su una curva, ma è la stessa cosa. Quindi io ogni 5 dovrò prendere la catenella e in questo caso corrisponde esattamente al centro del ventaglino. In questo caso, da questo punto in poi, diciamo, le V corrispondono sempre al centro del ventaglio precedente. Quindi andiamo avanti così, quindi farò una catenella di separazione e andrò a farmi la prima maglia alta dove? Al centro del ventaglio successivo. Quindi 1, poi 3 catenelle di separazione e il prossimo punto alto sempre nel solito buchino e vado avanti così. Ovviamente quando arrivo in fondo all'altro angolo opposto a questo, io farò sempre una maglia alta, una catenella, una maglia alta come nel precedente. Quando ho finito il terzo giro, diciamo, andrò a congiungermi con il ventaglino fatto a metà, quindi dovrò fare il solito discorso, dovrò andare nell'angolino, alzarmi con una maglia alta, una di separazione e una maglia alta e questo è il mio mezzo ventaglino che mi servirà da bordo esattamente come mi è servito questo. Quindi mi alzerò di 3 catenelle e andrò a girarmi il lavoro e farò altre 2 maglie alte, perché questa è come se fosse una maglia alta, per iniziare il mio prossimo mezzo ventaglino. Quindi il prossimo ventaglino sarà di 5 maglie alte, sempre in corrispondenza del centro di quello precedente, del giro precedente. Quindi questo disegno si svolgerà sempre su 2 giri, rovescio e diritto, rovescio e diritto. Tengo presente che questo è il diritto del lavoro perché i ventaglini sono stati fatti sempre dalla stessa parte. Questo è il rovescio e si presenta un po' peggio. Questo è il diritto e si vede. Come vedete, questo punto è ripetitivo. Si ripete ogni 2 giri. Che vuol dire? Vuol dire che il primo giro lo abbiamo fatto tutto a V e il secondo giro ci abbiamo messo il ventaglino. L'importante è ricordarsi di puntare la V sempre nel centro di ogni ventaglino. Il ventaglino è fatto di 5 maglie alte, quindi nella terza è esattamente al centro. Poi è veloce, facile da realizzare e quindi dà anche soddisfazione. È molto morbido e più pelosa è la lana, più riempie questi buchettini. Quindi abbiamo esattamente un rettangolo che cresce, cresce, cresce senza cuciture. Abbiamo fatto un rettangolo e lo pieghiamo nel mezzo. Questi sono i 2 metà davanti, questi sono i fianchi senza cuciture. Quindi siamo andati avanti per così e, e quando arriviamo a circa 45 centimetri di altezza mettiamo un marker qui e uno dall'altra parte. A cosa ci serve questo? Questo marker serve perché da qui in poi noi lavoreremo separatamente questi 3 pezzi. Quindi lavoreremo separatamente il pezzo del primo metà davanti, il dietro e il pezzo del secondo metà davanti. Quindi è semplicissimo perché noi da questo punto in poi
noi ci fermiamo al ventaglino in cui finisce il marker e eseguiamo un bordo di metà ventaglio in corrispondenza di questo punto qui e lo facciamo separatamente, vale a dire faccio il primo giro, il secondo giro, poi mi fermo qui invece di continuare di qua. Mi fermo qui, giro il lavoro e faccio un altro giro, come esattamente abbiamo fatto il pezzo grande. Consideriamo dal marker in poi come se fosse il pezzo grande. Quindi andiamo a rifinirci con metà ventaglino di qua e metà ventaglino di là, esattamente come questo. Quindi questo cosa viene a essere? Viene a essere il buco per attaccare la manica. Arrivati a questo punto, in prossimità del marker, come faccio a fare i due pezzi separatamente? Semplice, andrò a fare un bordo, quindi una maglia alta e una maglia alta. Questo è il mio bordo esattamente come ho fatto tutti gli altri bordi. Lo tratto in maniera separata dagli altri. Quindi quando girerò il lavoro continuerò in questa direzione. Quindi girerò il lavoro, io farò semplicemente 2 maglie alte nel bordo e continuerò il mio bordo esattamente come ho sempre fatto. Quindi continuerò in questa direzione separatamente. Per realizzare l'altra parte attaccata, però che da qui in poi si separa, cosa farò? Farò esattamente la stessa cosa che ho fatto per ogni inizio bordo, cioè farò finta che qui inizi completamente il lavoro. Quindi mi alzerò di 3 catenelle, una catenella di separazione, poi vado nel solito buchino per fare la maglia alta che chiude il bordo della V, la prima V piccola, faccio una catenella di separazione e vado a farmi le mie V sopra i ventagli, come sempre. A questo punto, quando ho finito il giro, questo lo tratterò separatamente da questo, esattamente come ho fatto tutti gli altri bordi. Quindi cosa avrò? Che qui ho i 2 marker, ok? Qui sono separati i pezzi, quindi qui ci sarà il braccio, qui ci sarà l'altro braccio. Il kimono ovviamente è un rettangolo e quindi non ha lo scollo, che poi può anche diventare una rovescia a V. A questo punto dovrò cucire le spalle, perché se questa è la manica, questa sarà la spalla. Se questa è l'altra manica, questa sarà la spalla. Ma non le cucio con l'ago, finisco la decorazione esattamente con le V, unendo questo ventaglino a questo ventaglino. Per quanti centimetri? Andiamo a chiuderci le spalle per circa 15 centimetri. Quindi finirò esattamente alla metà di questo ventaglino. Quindi 3 ventaglini e mezzo più mezzo di qua. Quindi 3 ventaglini e mezzo e mi metterò il marker anche qui. Quindi chiuderò questa spalla e quest'altra spalla. Quindi 1, 2, 3 e mezzo. Questo 1, 2, 3 e mezzo e questo.
quindi avrò le spalle, il collo e le maniche. Vediamo come chiudere le spalle. Andiamo a vedere come unire le spalle. Mi attacco con il filo nell'angolino, ed eseguo 2 catenelle. Poi vado a prendere l'altro angolino e passo con un piccolo cappio. Adesso faccio 4 catenelle e vado a prendere la metà del ventaglino che ho davanti e faccio una maglia bassissima. Poi faccio una sola catenella e vado a congiungermi con la metà del ventaglino dietro dell'altro lembo, il corrispettivo, e faccio un piccolissimo cappio. Poi faccio 4 catenelle e vado a ricongiungermi con la metà del ventaglino successivo. Poi faccio una sola catenella e vado a ricongiungermi con quello corrispettivo sul retro, così, e faccio una maglia bassissima. Poi faccio 4 catenelle e vado a ricongiungermi con il prossimo ventaglino sul davanti. Poi una catenella e vado a ricongiungermi con la metà del ventaglino sul dietro. Poi faccio 4 catenelle e vado a ricongiungermi con il primo ventaglino del marker. Faccio una maglia bassissima, tolgo il marker a questo punto, faccio una catenella e vado a ricongiungermi con l'ultimo ventaglino dove avevo il marker. A questo punto la spalla è terminata, ci sono, diciamo, dei triangolini che un pochino assomigliano a quelli, diciamo, creati da noi, e io ho cucito la mia spalla. Una volta terminata la cucitura della spalla, andrò a trattare il giro manica come se fosse una base, vale a dire l'orlo che avevo come laterale quando facevo il rettangolo del davanti e del dietro, mi risulterà la base dove io attaccherò la mia manica. Ovviamente l'attaccatura della manica si inizia sempre dal sottomanica. Esattamente questo è il centro del fianco dove ho iniziato a fare uscire le due parti separatamente. Quindi inizierò a fare la mia base delle V per poi costruire tutti i ventaglini, esattamente come ho fatto gli altri rettangoli. Quindi toglierò il marker e nel centro esatto della manica inizierò a fare i miei ventaglini. Entrerò alla fine di ogni ventaglino che mi trovo. Faccio 3 catenelle, un'altra maglia alta,
una catenella, vado nel buchino dove finisce il ventaglio e faccio una maglia alta, 3 catenelle, una maglia alta, esattamente come le V che facevamo di là, e vado a continuare così fino alla fine del giro. Quando arrivo in fondo e ho fatto il mio penultimo ventaglino, dovrò congiungermi con il marker che avevo messo all'inizio per finire l'ultimo ventaglio. Quindi andrò nel solito buchino del marker, dove c'è il marker, farò una maglia alta, 3 catenelle e andrò a ricongiungermi con il punto esatto del marker. In questa maniera ho finito il mio V e quindi continuerò giro giro la manica. Quindi la manica non si lavora diritto rovescio, ma si lavora sempre a diritto, perché io percorrerò tutto il giro e ritornerò nel punto esatto da dove sono partita. E quindi cosa farò? Mi toglierò il marker e andrò a lavorarmi la manica esattamente come ho fatto per tutti gli altri pezzi. Farò una maglia bassissima nello spazio che intercorre tra le due V e poi inizierò dalla prima V subito con i ventaglini. Quindi farò le mie solite 5 maglie alte nella V, e andrò a ricongiungermi nello spazio con una maglia bassissima, esattamente come ho fatto tutti gli altri ventaglini. Continuo così per tutto il giro e il giro successivo mi attacco direttamente sopra il ventaglino e faccio un altro giro di V. E così vado avanti in maniera progressiva per tutta la manica. Per le maniche, dallo scalfo, quando arriviamo a circa 35 cm di lunghezza, terminiamo. Per il bordo facciamo tutto giro giro intorno al collo, intorno al metà davanti e in fondo all'orlo, lo stesso ventaglio che abbiamo fatto in tutto il golf. E quindi dove abbiamo il giro del collo continuiamo prima il V e poi il ventaglio, l'ultimo ventaglio, e dove abbiamo il bordo del metà davanti facciamo l'attacco esattamente come nelle maniche. Iniziamo dall'angolo, quindi facciamo un semplicissimo angolo, come abbiamo sempre fatto, e poi facciamo la semplice V in tutti i ventaglini del girocollo, esattamente come abbiamo fatto sempre. Quindi il primo giro intorno a tutto il golf, quindi collo, metà davanti e orlo in fondo, è esattamente uguale a tutto il resto del golf, tranne che sul bordo che si presenta come si presentavano le maniche, e quindi viene lavorato nella stessa identica maniera. Il primo giro è di tutte V. Il bordo è composto da 3 file nella parte centrale, da 3 file di ventaglini e una sola fila di ventaglini con la fila del V che lo forma. Questa parte dei 3 ventaglini va a completare il lato del metà davanti in tutti e due i lembi. Invece in fondo all'orlo abbiamo una sola fila di ventaglini
e la manica finisce esattamente con l'ultimo ventaglino, perché il motivo a ventaglino viene naturalmente il collo. Il collo è realizzato con una fila di ventaglini che lo rende leggermente rialzato, e l'ultimo giro è composto da una fila di ventaglini che dal terzo giro del metà davanti arriva a comprendere i vari scalini che si formano creando i 3 giri superiori. Perché quando si va a comporre la fila dei ventaglini del metà davanti, andremo piano piano a scalare di 1, 1, 1, 1, in modo da creare uno stondamento dell'angolo. In questa maniera avremo i 2 pezzi del davanti che vanno a stondarsi fino ad arrivare al collo. L'ho realizzato in modo da creare un tondo, che qui finiva il mio angolo, e ho fatto 1, 2 e 3. Gli altri l'ho messi successivamente, l'ho posti successivamente per andare a rifinire il mio giro, perché il collo poteva anche terminare con tutti i ventaglini come era il rettangolo, ma io l'ho ornato di un ulteriore giro di V e di ventaglini per dare unità al collo e per renderlo leggermente rialzato. Un consiglio: dalla metà del davanti, per fare il bordo, si fanno 3 giri di ventaglini. Io li ho fatti consecutivamente partendo dall'angolo, andando prima a fare le basi delle V e poi il ventaglino, poi ripartendo e rifacendo le basi delle V e poi il ventaglino, poi ripartendo a fare le basi delle V e poi il ventaglino, ma ogni volta, sia dalla parte del collo che dalla parte del fondo, che ora ripiegherò per farvelo notare, sia dalla parte del V che dalla parte del fondo, ora questo l'ho piegato, vedremo che i ventaglini sono a scalare, cioè da questo ho evitato di fare quello sopra e ho fatto quello successivo. Da questo ho evitato di fare quello sopra e ho fatto quello successivo. Qui si crea uno scalino che sono andata poi a confezionare con un ventaglino sovrastante gli angoli per ricreare il tondo. La stessa cosa l'ho fatta di qua. Sono andata a scalare ventaglino, ventaglino, ventaglino e rifinirlo poi con un giro di palettine dei ventagli. Quindi i modi di fare il bordo ce ne possono essere tantissimi. Questo è, diciamo, è il mio metodo che permette, facendolo successivamente al golf, permette la sovrammettitura delle 2 parti e permette un'ampiezza del seno rispetto al dietro maggiore.